Dobre giorni Dobre giorni Idiamo! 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 Vediamo! Così! Vediamo! Ci sono la scede? Vediamo! Ci sono la scede! Non c'è un sacco segura a te, non c'è un sacco segura a te. Non c'è un sacco segura a te, non c'è un sacco segura a te. Non c'è un sacco segura a te, non c'è un sacco segura a te.